Un film? Facciamo un film! Un film, un film, un film, un film. Non c'è Paolo Non vado a venire! L'acqua è fatta Si, non c'è più Meno male, era quello il gelato Ma era quello che ti dà fastidio E' il vento addosso con l'aria Tutte per me Ecco, l'hai giocato una grossa di un oro E' un oro di un ferro E' un oro di un oro di un oro che c'è Che è arrivata a fare Parca via Aspetta, faigli passaggio Ma rispetta Che è necessario Che sentite La famiglia si rileva con il giacchetto, ma non avevi detto che era solo il papà. Sarda e coro e tutta la sera posso sentire questa passione. Una temperatura di 5 gradi sempre noi. Se mi andate dentro, prima di soltanto l'ho portata per dietro e l'ho portata per dietro e l'ho portata per dietro. Dopo lui già è... Se ti è tirato tutta la questione, gli ha lasciato l'uizia che ero io. Ero io che l'ho portata per dietro e l'ho portata per dietro e l'ho portata per dietro e l'ho portata per dietro. Guarda il ragno che segue a Luizia, no? No, io! Guarda, eccolo! No, non lo vuole essere. No, non lo vuole essere. Non lo vuole essere. Non lo vuole essere. Poi la tricciona che si raccoglie tra l'angianetto. Era un ramato. Era così. Era morto. Tu però a me la dovevi dare e varia. te l'ha addormentato esmerando questa prima che ti fai fermo se è bucato è, lo sai che? lascia e chiede lui non mi ricorda niente, lascia il ragno che ti buzza perchè lo devi ammassare? agli insetti li devi rispettare e non lo devi toccare non ti fanno niente guarda dici la videocamera che ti fai con la videocamera? che ti frega? ci di chiu e le cartelline calmate non può... ma ne guarda ma puoi Ronaldo? sta, è mio è puoi provare le cartelline ora posso togliere la plastica ci sa la videocamera ci sa la videocamera c'è! Allora un attimo che adesso questo si mangia così bravo non hai visto mai una torta così no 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 aspetta aspetta bello per me come hai quelli che io sono andato per la felicità bello per la felicità bello per la felicità bello per la felicità Perchè non ti vuoi bene? Perchè non ti vuoi bevuto questa domani e ieri E tu cosa fai? Gigi non sei andato e non ritorna Il treno delle sette Mamma io mi bevo un numero 2 Un pezzetto di coca cola Qui c'è un numero 2 No Aspetta non la prendiamo Non lo apro Voglio solo vedere il numero Cambiamolo No Tu sei la cia di un paolo Vuoi che ti butto Non vuoi un pezzo di cocomero? Non vuoi cocomero? No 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 Laura lascialo la Laura non capite niente? Laura Vuoi cocomero? Diventiti di cocomero Ferma Laurita Lascialo per contesia Quello se si rompe E poi non funziona più E cosa so E cosa so E poi non funziona più E allora se lo sai Non toccarlo Non lo sto toccando Sto toccando un pezzetto Non wings Quanto lo sto C'è una forma STo stendo È tornato il vento Ragazzi! Tutti a te! Tengamo forma Perché sono quelli rossi? Questi sedie Di che sono? Nonno Gigi E chi è nonno Gigi? È Gigi Come lo chiamiamo? Gigi Non lo so Non lo sapevo Tutte le formazioni Non lo so No, quello si è sporca È un pezzo di pane Non vuoi un pezzo di cocomero? Non vuoi fare la signorina? Ah no Ma ha mangiato? Per me non ha mangiato Chi è ma si sa mangiare la frutta da qui? Ah È Valdine Chi è? Laura Ma quale è l'uomo? Non è l'uomo? Non ci sono le regole Non è proprio le regole Non ci sono le regole E poi una macchina oh si di di d di vabbè non c'è la porta guardi la porta avete riparato un lato? Sì, un po' non fatti, però devono non mettersi l'occhio, andiamo a cambiare questa cosa. Questa cosa per fare, il cortello finto per fare, il prosecchino, eh? Laura, il prosecco è vero, però anche tu infilissima, non c'è finito. Sì, perché il cortello è finto, lei c'è ragione, il cortello è vero. Visto che la torta è finta, basta che il prosecco è vero. Sì, hai chiamato il ceminaio, le otto e le quattro. L'otto e le otto. Mi stai chiamato a prendere il ceminaio. Vabbè. Vabbè. Mi dici da sbagliarne poco, era freddo E' troppo gelato Dai, facciamola a poco Io un pezzo? No, intanto solo noi la facciamo La gru No, la facciamo solo noi Com'è così? Vecite bene quelli che ce la vedo Poveri Chiurellini Si, la vede è lunga Si, la vede è lunga Si, la vede è lunga Si, la cifice Dai, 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 dai Che fatica Anzi, mi si sta un po' a calmare E l'avevo vista brutta Ma io mi volevo dire C'hai mangiato su Che ti è successo? C'hai mangiato dove ti fa pane Aspetta Adesso lo mette così Si Si Ma perché? Ma perché? Ma perché? Ma perché? Com'è così? Ecco così Era così, no? E guarda qua Si, aspetta Guarda come si ha messo quei fiori sulla camicia Anche gli sposti Eeeeee Eeeeh Ma che è sì, mangio su, su, la fotografia su, la fotografia forza, la fotografia dai, dai, dai no, no, solo noi ai tuoi ma mai viene qua no, dai, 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 dai no, dai, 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 dai si ammazzano, sono morta le fredda fate le fotografie con papà e mamma qua su, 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 noni si tocca il squaglio, sbrigetele Oh, che mi sei a fare? Guarda, guardateci il coccodrino, il coccodrino è mio, ma avremo questo dente, ma è quello mio, ha fatto un baratto lui, tu te ne sei adatto? Questo è mio, perché me l'hai preso? C'è la plastica che la mette sopra lì Il pacchetto va tanto bene qua Che c'è dentro? Ah, bambiniere, quando ti dà vecchio te lo apri, che mamma dico come l'ho fatto? Scaridemi fai Che c'è? Adesso c'è la torta vera Adesso scusate, ma le foto sono qui Le cantelle No, non accenderle Non so quelle che fanno scintillino? Sì, quelle sono Che fanno le tue torte Siediti Giggino E' classico questa, è classico Hai visto? Hai visto? Hai visto? Hai visto? Hai visto? Hai visto? Guarda, guarda Guarda, guarda Si è chiusa Io faccio anche la telecamera Già, già l'ho visto Ehi, pure il piede Pure il piede, pure il piede C'è il vostro Guarda, la vostra sicura La telecamera Ma non è ua, o ne vuole Non è ua, non c'è l'orecchio Mettile là, mettile là No, no, no Ma comunque Mettile là Non mi fai sei giorni Non devi scordare il dento sbagliato Altrimenti sei eliminato Allora, comincio io Speciale in collaborazione con Trenitalia Grazie Grazie Noi invece non abbiamo fatto Yamamai No, ti spiego Metti il biglietto prima Perché come il sorgaro lo portiamo indietro da 10 giorni La confezione non rotta un po' Ma che c'è? Il cane vi è sotto il tavolo C'è un cane Madonna questo cane C'è un cane Non l'avete fatto niente Era dal posto niente C'è un cane